di luigi pirandello il marito di mia moglie voce di lorenzo pieri il cavallo e il bue ho letto una volta in un libro di cui non ricordo più né il titolo nell'autore il cavallo e il bue ma sarà meglio lasciarlo stare il bue citiamo il cavallo soltanto il cavallo dunque che non sa di dover morire non ha metafisica ma se il cavallo sapesse di dover morire il problema della morte diventerebbe alla fine anche per lui più grave assai di quello della vita trovare il fieno e l'erba è certo gravissimo problema ma dietro questo problema sorge l'altro perché mai dopo avere faticato 20 30 anni per trovare il fieno e l'erba dover morire senza sapere per qual ragione si è vissuto il cavallo non sa di dover morire e non si fa di queste domande all'uomo però che secondo la definizione di schopenhauer è un animale metafisico che appunto vuol dire un animale che sa di dover morire quella domanda sta sempre davanti ne segue se non mi inganno che tutti gli uomini dovrebbero sinceramente congratularsi col cavallo e tanto più quegli animali metafisici che malati per esempio come me non solo sanno di dover morire tra breve ma anche ciò che accadrà in casa loro dopo la loro morte e senza potersene adontare i residui non sono mai limpidi l'umor vitale agli sgoccioli si nacidisce vie più di giorno in giorno dentro di me e voglio riempiendo questi pochi foglietti di carta procurarmi la soddisfazione sapor d'acqua di mare soddisfazione che pur non sentirò di far conoscere a mia moglie che avevo tutto preveduto l'idea ammennata questa mattina è ammennata perché mia moglie mi ha sorpreso nel corridoio dietro l'uscio del salotto cheto e chinato a spiare per il buco della serratura o tu che non sei geloso mi gridò che stai a fare lì to guarda ti sei fin anche tolte le scarpe per non far rumore mi guardai i piedi scalzi era vero e mia moglie intanto rideva fragorosamente che dire balbettai sciocchissime scuse che non spiavo affatto che solo per curiosità mero spinto a guardare non avevo più sentito il pianoforte non avevo veduto andar via il maestro e così ma giuro che le scarpe con rispetto parlando me le ero tolte da un pezzo senza intenzione mi fanno male e lei la mia cara eufemia che mi ha sorpreso lì scalzo dovrebbe sapere perché mi fanno male e non riderne almeno davanti a me o gli edemi ai piedi e per ingannare il tempo me li tasto li premo vi affondo una ditata e poi sto a guardare come a poco a poco rivenga su ciò non toglie però che non abbia commesso una imperdonabile sciocchezza ma se lo sapevo ma se lo so che mia moglie non può soffrirlo quel suo maestro di musica e poi sono certo certissimo che finché vivo ella non mi tradirà non mi ha tradito in tanti anni e dovrebbe confondersi per un altro paio di mesi e poniamo quattro sei ma no e la avrebbe pazienza ne sono sicuro anche se tirassi avanti così ancora un anno e poi lo conosco lo conosco bene il marito futuro di mia moglie e anche per lui potrei metter le mani sul fuoco che non mi farà il minimo torto finché il naso mi fumica e si intende un mio carissimo amico ottimo giovine giovine poi veramente non tanto 40 anni quasi l'età mia ma già io come se ne avessi cento mentre lui solido ben piantato nella vita come in un bosco una quercia e poi dotato come dicevano gli antichi di tutte quelle buone parti che a fare un perfetto marito si ricercano castigati costumi generosa e gentilissima natura lo provano le cure che ha per me quasi ogni giorno per dirne una viene con la vettura per farmi prendere una boccata d'aria mi dà il braccio e mi aiuta a scendere pian pianino la scala obbligandomi a sostare sui pianerottoli ad ogni branca fin tanto che lui non abbia contato fino a cento poi mi tasta il polso per sentirne la frequenza mi guarda negli occhi mi domanda dolcemente proseguiamo proseguiamo e così via fino in fondo pian pianino pian pianino per risalire dopo la scarrozzata egli da una parte il portinaio dall'altra mi portano su in sedia mi sono ribellato ma in vano non posso è vero far sette scalini di fila che l'ansito non mi sopravvenga insopportabile ma ecco vorrei che l'amico non si pigliasse tanto fastidio che il portinaio si facesse almeno aiutare da qualcun altro ma che florestano se gli fosse possibile vorrebbe portarmi su lui solo senza aiuto via in fin de conti non peso molto siano 45 chilogrammi con tutti gli edemi e poi penso servendo me vuol guadagnarsi la felicità futura lasciamolo fare anche mia moglie eufemia d'altro canto è quasi felice di soffrire per me e più vorrebbe per guadagnarsi anche lei di fronte alla propria coscienza il diritto di goder dopo senza alcun rimorso onesto diritto onestissimo compenso che nella vita nella coscienza possono negarle e di cui io ripeto non debbo adontarmi confesso tuttavia che più volte ma viene quasi quasi di desiderare che l'uno e l'altra siano due birbaccioni matricolati l'onestà dei loro propositi la squisitezza dei loro sentimenti diventa spesso per me la più raffinata delle crudeltà poiché io non potendo in nessun modo ribellarmi a quanto avverrà senza alcun dubbio dopo la mia morte mi vedo costretto per esempio tante volte a tirarmi tra le gambe il mio piccino l'unico mio figlioletto e a mettermi a insegnargli d'amare d'aver rispetto figliale per colui che sarà fra poco suo secondo padre e ad ammonirlo perché cerchi di non dargli mai causa che abbia lamentarsi di lui e gli dico vedi carluccio mio tu hai le manine sporche come t'ha detto ieri zio florestano quando t'ha veduto una cenciata d'inchiostro sul nasino t'ha detto lavati carluccio o ti catturano sai non è mica vero però zio florestano scherza oggi non costuma più mandare in galera che ha le mani sporche ma tu lavatele ad ogni modo perché zio florestano ama i bambini puliti e gli è tanto buono e ti vuole tanto bene carluccio mio e anche tu sai devi volergli ne tanto e ubbidirlo sai sempre e lasciarlo sempre contento di te hai capito figlietto mio e gli magnifico tutti i regalucci che egli per far piacere a eufemia gli porta il povero piccino mio segue i miei consigli e già lo venerà l'altro giorno per esempio florestano se lo portò a spasso e al ritorno mi raccontò ridendo che mentre camminavano insieme traversando la piazza piena di sole a un certo punto carluccio mise un grido s'arrestò e gli domandò tutto afflitto t'ho fatto male zio florestano no carluccio perché e il mio piccino ingenuamente t'ho pestato l'ombra zio florestano e via no fino a questo punto no povero carluccio mio sei stato proprio sciocchino l'ombra vedi l'ombra si può calpestare zio florestano e la mammina tua la calpesteranno un giorno l'ombra di tuo papà sicuri di non fargli male poiché in vita si saranno guardati bene dal pestargli anche un piede che gara di compitezze fra noi tre e che grazioso martirio intanto da povero malato io vorrei lasciarmi andare come vi è in viene invece mi vedo costretto a tenermi su per pesare quanto meno sia possibile su loro che altrimenti mi userebbero tanti altri riguardi tante altre premure che mi fanno ribrezzo talvolta anzi orrore avrò torto ma questo spettacolo della nostra squisita civiltà delle nostre continue cerimonie davanti alla soglia della morte mi sembra una stomachevole pagliacciata coi guanti gialli e infinite cortesie mi vedo dolcemente sospinto da loro fino a questa soglia e ora mi sembra che mi si inchinino e mi dicano con un sorriso grazioso sulle labbra passi pure buon viaggio e stia sicuro sa che noi ci ricorderemo sempre sempre di lei così buono così prudente e ragionevole mi hanno insegnato che bisogna essere sinceri sinceri ma la sincerità per me a questo punto vorrebbe dire senz'altro uccidere dio me ne guardi chi mi trattiene parliamo un po sul serio se io non avessi fede se io non credessi in dio davvero se credessi invece che la morte sia limite anche all'anima ad ogni avvenire e che mancandomi la terra sotto i piedi il vuoto e null'altro m'accoglierà credete che florestano io non lo ammazzerei quando penso certe notti nell'insonnia che egli si coricherà nel mio letto al posto mio lì con tutti i miei diritti su mia moglie e sulle cose mie quando penso che nel lettuccio della camera accanto il figlioletto mio l'orfanello mio qualche notte forse si metterà a piangere e chiamerà la mamma sua e penso che egli a mia moglie che vorrà correre a vedere che cos'ha il piccino mio che piange forse dirà ma no cara lascialo piangere non scendere dal letto ti raffredderai io florestano vi giuro lo ammazzerei invece ogni notte seduto presso la finestra me ne sto quieto quieto a contemplare il cielo a lungo c'è una stellina piccola piccola lassù a cui tengo gli occhi fissi e a cui dico spesso sospirando aspettami verrò e ad eufemia che è figlia ad un libero pensatore e ostenta di non credere in dio ripeto spesso sciocca credici dio esiste e ringrazialo sai ringrazialo e eufemia mi guarda come se le paresse strano che io luca leuci possa dirle così io che secondo lei non avrei davvero alcun obbligo di crederci poiché dio mi tratta male facendomi morire così presto ma lo ringrazierà quando le verranno tramano questi pochi foglietti di carta se ama di cuore il suo florestano intendo bene che l'unica è di morir presto qua vedo certe volte florestano che con gli occhi e coi sospiri si sforza di far capace mia moglie dei desideri che lo tormentano pover uomo mi immagino allora mia moglie col bel capo biondo reclinato vezzosamente sull'ampio petto quadro di lui nell'atto di carezzarli appena appena stirando in su con due dita i lunghi peli rossicci del magnifico paio di baffi oh volutta pazienza anche tu cara eufemia mia e certe paroline di notte come le hai dette a me abbracciata con me le dirai presto le dirai anche a lui senza quasi sapere di dirle tesoro mio caro sì sì caro caro mi viene da ridere da ridere tutti e due allora meravigliati mi domandano perché ho riso io dico un motto di spirito e florestano osserva tu sarai vecchio caro leuci e sempre così cellione ma spesso anche non riesco ad essere cellione come dice l'amico mio larguzia senza volerlo mi diventa mordace e allora florestano in vettura con me ci soffre a sentirmi parlare io gli dico se non fosse un brutto posto ti proporrei caro florestano di metterti un momentino al posto mio t'assicuro che ti farebbe lo stesso effetto curioso che fa a me questo poter vedere la vita così come resterà per gli altri nella certezza che tra poco forse mentre stai a dirlo essa per te finirà e il poter pensare ciò che gli altri faranno ragionevolmente quando tu non sarai più parlo chiaro ma florestano finge di non comprendere e io continuo caro florestano io so per esempio la corona di porcellana che verrai a depormi sulla fossa quando vi giacerò florestano mi dà sulla voce e io allora mi taccio e così magro magro pallido e afflitto come sono mi metto a guardare dal cantuccio della vettura che va a spasso per gli aerei i viali del genicolo questa dolcezza di sole che tramonta la vita come la assaporeranno gli altri anche amara che importa questo grosso sanguigno uomo qua che mi siede accanto e sospira mia moglie che a casa in attesa anche lei sospira e anche senza più me il mio piccino che un giorno presto non saprà più chi ero com'ero papà e florestano voltandosi gli risponderà sgarbato che vuoi il marito di tua madre carluccio che non è il tuo papà vero ci pensi ma la vita pure carluccio è così bella così piena